La vita è tanto bella sai, ma se lo vedi che il sapore ha, è tanto tanto bella sai, ma manca una serenità. Se il governo cambierà, poco mi importarà, solo la musica mi salverà. Viva la, viva l'amore, viva la musica. Viva la, viva l'amore, viva la musica. Una bea oretta in compagnia, se vengo stia un'ombretta, ti torna l'allegria. Do c'acqua e tanta musica, e i pensieri se ne vanno. Ti non state preoccupare, Ivan si aspetterà, l'importante è avere magna. Viva la, viva l'amore, viva la musica. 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 Viva la musica. Viva la musica. Viva la musica. Grazie a tutti. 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 Dove incontro. Dove incontro. Dove incontro. Grazie a tutti. Grazie a tutti. in diretta qui in diretta. E poi, Grazie a tutti. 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 Ne farò, Ne farò, Minero, Grazie a tutti. Ne farò, Voglio, Tormento, Amore, , Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e poi andiamo, e voi amici a tutti. e questa è una cosa, molto importante, successo, stella, Danza, Ora, e se la, aspetta, ancora, aspetta, meravigliose, la carina, andiamo, ecco, vediamo di chi abbiamo la Monica, ex mia e poi Fabio Reginato in una versione una bella serata hanno un giovane chitarrista e sentiamo che Luigino e anche la moglie Luisa che lo saluta e ci salutano grazie di cuore allora eccoli qua, tanti auguri di Bocopiano papà Bruno, dalla moglie Giuseppina la figlia Barbara, da Zero Branco lo vediamo Bruno, proprio quella nostra Desirendi Giancarlo alla Santa Monica Band auguroni, caro papà Bruno e chiudiamo poi per adesso, chiudiamo oggi è un edifonte, Narciso e Maria festeggono i 55 anni in matrimonio da parte delle figlie, generi e nipoti volevano eternamente vediamo cosa riusciamo a fare auguroni bene, allora rivedremo tutto più tardi zio, cosa facciamo adesso? adesso andiamo non siamo messi, facciamo un'altra canzone facciamo un'altra canzone poi il paginone al volo ma si dai, andiamo con Maurizio Medeo eccolo qua per voi io non voglio più tristezze nuvole perché adesso sei l'angelo mio da oggi ho un cielo limpido per volare felice con te amore amore ho bisogno di te come il fiume nel mare mi accendono quegli occhi tuoi che mi fanno impazzire amore ho bisogno di te mi hai dato il tuo cuore perché io potessi rinascere perché ho bisogno di te senza te ero piccolo e fragile ma da quando sei mia sono l'uomo più grande che c'è sei veramente una donna bellissima perché tu sei di certo la donna ideale per me non sarei più irraggiungibile perché adesso sei l'angelo mio da oggi ho un cielo limpido per volare felice con te amore ho bisogno di te come il fiume nel mare mi accendono quegli occhi tuoi che mi fanno impazzire amore ho bisogno di te ho bisogno di te ho bisogno d'amore mi hai dato il tuo cuore perché io potessi rinascere perché ho bisogno di te senza te che ero piccolo e fragile ma da quando sei mia sono l'uomo più grande che c'è perché ho bisogno di te senza te che ero piccolo e fragile ma da quando sei mia sono l'uomo più grande che c'è tanti auguri alla nostra piccola Elena che ieri ha compiuto un anno da mamma Angela papà Luciano, nonni, zii e cuginetti un grosso bacione vi ricordo che lo stesso numero dell'SMS anche per Whatsapp se avete una foto di Elena la facciamo vedere poi ciao a tutti viva la musica volevo annunciare che molto presto io e Jennifer che ci scrive e il mio compagno Simone ci sposeremo mi augurate a te amo in bocca al lupo e in bocca al lupo penso che sia una canzone e poi vorrebbero in bocca al lupo non si capisce bene ecco vediamo cosa riusciamo a fare ma insomma prima che ti sposi riusciamo a fare qualcosa buon fine settimana da Paola intanto zio ci scrive Paola e poi salutano Dennis e Enrique stasera la saga di Candiana Ornella di Cartura e poi buon anniversario di matrimonio Gianni e Daniela ci chiedete se si paga la sera ogni sera all'ingresso alla festa della transumanza dove si balla Mara non sappiamo di preciso ogni tanto so che ci sono delle serate in alcune feste alcune sì alcune no alcune si pagano però ecco non sappiamo darti bene questa informazione e poi vabbè tutti gli altri auguri andiamo col paginone che poi rivediamo le foto tu zio hai qualche saluto un buon gobleano per Busatto Goretta di Villanova a Campo San Piero statevole del marito dei figli cognati nipoti da Federica e Martina tanzi tanzi auguroni doppia festa oggi e domani molto bene molto bene allora andiamo prepariamoci con il paginone e caro zio e andiamo a vedere cosa succede perché questo è il weekend conclusivo per molte feste vediamo un po' intanto iniziamo dai locali in Parioli con la serata festival Cumbia Palace disco 80 e 90 e Fiesta Latina ingresso a maggio per tutti ci sono i corsi in pre-serata comunque tutto il programma lo trovate nel nostro sito domani sera si riparte con le orchestre serata di gala Lara Agostina e Cumbia e disco e Fiesta Latina e domenica c'è posto felice che dovrebbe esserci latino liscio insomma Cumbia un po' di cose l'Eurobite a Castelfranco Veneto tra l'altro lo ricordo che si riparte il pomeriggio al Parioli da domenica prossima all'Eurobite a Castelfranco Veneto sabato Franco Belband domenica sera Daniele Cordani il grande ristorante della Baita con le specialità alla griglia vi aspetta anche questa sera comunque il Tilt Club Dance Pizzeria Campagnoli Bruggine lattino e moderati col DJ Romeo Leopardo questa sera sabato disco liscio domenica ancora per adesso alla sera disco e new liscio ristorante di pesce pizzeria chi mangia lì entra gratis in sala da ballo il lunedì venerdì e la domenica lo sciangai lunga di schiavone Carlo e Roger con donna ingresso omaggio questa sera lo ricordo domani sera Anna Lisa nella sala liscio in plazza di Scobara una serata evento remember con due grandi DJ e poi domenica si balla pomeriggio e sera con Sergio Mirella in plazza di Scobara ritorna latino americano l'olivù da Salsano Venezia protagonisti di Sabbia questa sera sala latina donna ingresso maggio sabato Fabio Cozzani domenica Renza Glemur pomeriggio e sera con donna ingresso maggio al Melody Multisound troviamo Mauro Levrini le 5 sale lo sapete ce n'è una in più quest'anno disco latino chizomba liscio e graffiti domani sera Rossella Ferrari e i Casanova la sorgente ristorante pizzeria rovolon sui colli ugani si preannuncia veramente sono una bella serata anche se si mangia all'interno ormai serata da ballo pizza, bivita, caffè 13 euro menù ristorante a 20 euro ricordo la pesca sportiva che è aperta tutti i giorni si può pranzare anche a pranzo sabato i silver domenica sera Paolo Profumo Italiano anche con i balli di gruppo sempre con questi menù molto convenienti l'Aquario Sant'Italia di Campodarsico venerdì c'è il Paradiso Latino sabato Renato gli Amici domenica disco liscio pomeriggio e sera con Corrado DJ e a sera il Tango Argentino e i balli di gruppo il Palmariva Fossalta in Portoguaro Daniela Nespolo questa sera lo ricordo con anche la formula ingresso pizza, bivita, caffè 16 euro domani sera Marco Il Clan 17 euro la formula all inclusive e domenica lo ricordo grande apertura le domeniche con festa del gelato vi ricordo Linda Biscaro pomeriggio e sera andiamo al Papillon a Casale d'Altivole dove questa sera c'è il disco liscio consisto con ingresso maggio per tutti e domenica pomeriggio e sera disco liscio consisto con donna ingresso maggio dalle 19.30 il paradiso assai di Gobelluno vede Linda Biscaro protagonista questa sera la sala latino naturalmente poi sabato Giulio di Battista e domenica disco liscio con divina alla sera il nord est Caldonio Vicenza grandissima apertura questa sera in un locale che troverete completamente rinnovato diventa ritorno il multisala di un tempo Enrico Marchiante sarà per la sala liscio sabato Felice Piazza lo ricordo e domenica Enzo Allegri anche qui con la formula o l'inclusiv per chi vuole cenare lì Ristodancing Desireo Lady Fonte questa sera si balla il disco liscio con Claudio e poi potete mangiare le pizze il ristorante e domenica pomeriggio dalle 16 Yolanda Band e siamo invece adesso al ristorante Pizzeria dalle Fontane Bianche a Frate di Santa Giustina in Colle che vi aspetta anche questa sera domani a pranzo a cena anche domenica vi ricorda le tantissime specialità naturalmente che ci sono come i risotti di fegatini e triple baccarat ma poi anche tante cose veramente buone ottime pizze e da domenica primo ottobre si ritorna a ballare col DJ Paolo Bortolami Black Panther Vaugale o disco liscio domani sera due piste a ballo tante novità dono ingresso maggio alla pizzeria aperta domenica salotto il liscio con il DJ Jimmy con dono ingresso maggio vi ricordiamo il 29 l'apertura di questa nuova sala latina con Fonsi DJ De Cuba siamo alle feste ci vedi Correzola festa di Appanocia weekend conclusivo lo ricordo con le bambole e varietà questa sera sabato Mauri Boomerang domenica Stefano e in Nevada tante le specialità tutto al coperto lo ricordo straecche naturalmente il Pannoccio e i feri ma le pesce ci sono i giochi gonfiabili per i bambini e un sacco di cose buone veramente e poi alla quarantesima sagra di Passarella di San Donato di Piave vi ricordo questa sera DJ set special guest chiosco con birra e panina naturalmente gli stai gastronomici domani sera l'associazione danze veneto orientale di Guido Arianna alle 19.30 e poi alla sera che con la b-band e poi domenica 24 la conclusione con l'orchestra sorriso e una sorpresa finale per la chiusura dei festeggiamenti weekend conclusivo anche la sagra di Voltesea volta a Brusegana in provincia di Padova grande lo stand gastronomico famosissimo naturalmente la cucina c'è anche lo spazio per i giovani non dimenticatelo scusatemi e ricordo allora weekend conclusivo questa sera con Samantha e Simone il pesce fritto cover di Vasco Rossi per i giovani domani DJ Stefano per il liscio il pesce fritto faccia da Max per i giovani e domenica Lisa e C il pesce fritto e i volta talent invece con i ragazzi di volta tutto al coperto birra panini e onti porchetta folpi anche per lo spazio oltre al stand gastronomico siamo a Cocche Arsego dopo la partenza ieri sera questa sera i gruppi giovani faccia da Max tributo per gli 883 domani sera Alice e Diapason domenica le stereo beach ci sono le pedalate ecologiche naturalmente ci sarà la Santa Messa al pomeriggio con la processione stand gastronomici tutto al coperto baccalala Diana tra le tante specialità oltre alla fittura di pesce e i primi piatti siamo all'antica sagra del rosario parrocchia di Santa Maria di Camisano specialità pasticcio con l'arna germano reale con polenta fritta e molto altro allora si parte questa sera con l'orchestra sorriso domani le stereo beach domenica Lara Agostini poi ci saranno altre due giornate fino a martedì tutto al coperto il ricavato verrà devoluto in beneficenza due azotecnia di Villalta di Gazza Padovano sponsor la manifestazione la festa la transumanza a Bressanvido presso la fattoria Fratelli Pagiusco che inizierà con le orchestre domani sera con Pietro Galassi poi Marco Iñagara poi l'orchestra Bagutti lunedì fino al 3 di ottobre lo ricordo oggi c'è la partenza della Mandria poi passerà alle 17 al centro di Asiago e poi lo spettacolo in Villa teatrale in Villa Mezzalira e poi ci sono un sacco di appuntamenti anche con i gruppi giovani già da stasera sponsor appunto della manifestazione due azotecnia a San Zenone di Ezzelini a Carainati la frazione di Carainati inizia la sagra di San Francesco e inizia domani con l'orchestra Sorriso e il gruppo Black Panther poi domenica Fabio Reginato la festa va avanti fino al 4 di ottobre grandi stand gastronomici anche qui sponsor segheria al bosco di Caron Silvano di San Zenone degli Ezzelini e a Gran Tortino in provincia di Padova la 15esima festa del Maraneo ricordo domani si parte con Renza Glamour sabato il Millenio domenica Sonia e il Sipario Band stand gastronomici naturalmente tante le specialità dal risotto con il riso dei Tacchi visto che la festa viene fatta alla barchessa di Villa Tacchi di Gran Tortino ai secondi piatti fatti con la polenta Maraneo che viene servita appunto dell'azienda Tacchi con tutti i vari secondi lo spezzatino di puledro i crauti i coesini sopra essa salame grigliate miste i formaggi e molto molto altro Candiana in provincia di Padova Sagra San Michele parte questa sera con l'orchestra Voice domani sera Enrico Marchiante domenica l'orchestra Dego tutto al coperto ingresso libero lo ricordo naturalmente specialità gastronomiche che vi aspettano è partita ieri sera con Marco e Pippo e continuo questa sera con i gruppi giovani la 31esima festa di San Michele siamo a quarto d'altino anche qua tantissime le specialità gastronomiche vi ricordo soprattutto che il 28 nella serata di Rossella Ferrai e Casanova ci sarà anche Renzo Biondi ospite la Sagra del Rosario a Noale che torna in centro città lo ricordo parte il 29 in compagnia di Marco e il clan la settimana prossima saranno qui con noi e la Sagra del Rosario 13esima festa fiera San Giorgese a San Giorgio delle Pertiche Padova inizia il 29 di settembre con Marina Feltri andrà anche questa fino al 3 di ottobre sponsor lo ricordo Nova Funghi e ricordiamo questo grande evento il 14 di ottobre sabato la festa d'autunno con l'orchestra Renato Rizzi e gli incontri un menù ricchissimo all'Osteria alla Sicilia di Dosson di Casier 23 euro a persona 0422 38 01 11 non siamo riusciti a scrivere il numero di Renato che scriveremo nei prossimi giorni ma già qui potete prenotarvi ospite Armando Savini della serata assieme al figlio Alessio e molte altre sorprese e adesso la pubblicità bene bene rieccoci qua tra poco gli ultimi vostri messaggi naturalmente anche gli sms partiamo pure con la canzone vi ricordo finita la nostra trasmissione torna come sempre da lunedì ross e nero in diretta qui su Telechiara si parla di pensioni e pensionati con tutti i dubbi tutti come posso dire le perplessità potete anche intervenire e adesso invece zio con noi con Omar che dobbiamo salutare no no non dobbiamo salutare abbiamo ancora una canzone allora Maria Di Marghera che si congratula per la vignetta di prima delle tripe e i gnocchi ah beh carino e ci saluta dice sta fuori ridendo poi l'anniversario del matrimonio di Donatella e Massimo di Scaltenigo un grosso bacione per tutte le persone che naturalmente che mi conoscono e lei rimanda il bacio a tutti quanti e vuole una canzone Omar in silenzio e ci sarà bene bene facciamo abbiamo cosa è l'ultima canzone capitano pensate se ecco allora seguiteci perché allora sarebbe l'ultima mi scrivono solo biglietti a lotteria per entrare non so se per Bressanvino io ve la do col beneficio di inventario quindi ecco allora tanti auguri buona diversità di matrimonio Narciso Maria Daffonte Gabriele e Anna Maria e poi naturalmente tutti gli altri che spero di aver letto vediamo velocissimamente le foto che ci avete mandato le vediamo al volo naturalmente anche Rossana che ci mandava il buongiorno non stacchiamo andiamo una dietro l'altra naturalmente ecco un caffè un cornetto un milione di euro una vita tranquilla sì non sarebbe male Giovede Gnocchi sabato trippe la nostra Giovanna auguri ancora Antonella Corrado di Cartura il loro 38esimo anniversario di matrimonio eccoli qui e poi salutiamo anche Luca dal lago di Caldonazzo auguri a Loris da Elvira e Roberto e tutti gli amici ci sarà anche Daniele Cordani fine settimana naturalmente il nostro Maurizio che ci ricorda che oggi nell'89 usciva Zucchero e poi Jacopo Cecchine che viene festeggiato da mamma Elvira papà Lorenzo nonni, zii e cuginetti a Con che domani festeggiano 22 anni di matrimonio Geni e Paolo Lazzaro auguri dai genitori fratelli, cognati e nipoti ecco i ragazzi che hanno ripreso scuola i saluti dai nonni dai genitori un bacio grande e poi Fernando e Corina che festeggiano sabato 40 anni di matrimonio tanti auguri dai figli nipotine parenti e amici Luigi che ci mandava questa foto oggi non è di fonte Narciso Maria festeggiano il 55esimo anniversario di matrimonio da parte delle figlie generi e nipoti non siamo riusciti con la canzone auguri anche a papà Bruno e la moglie Giuseppina e la figlia Barbara di Azzero Branco mi pare per adesso di aver fatto tutto lei cosa dice? salutiamo il nostro Nico di Santa Maria di Camisano ciao Nico e poi vi ricordo che oggi si festeggia San Maurizio Martire ah quindi salutiamo anche il nostro Maurizio ah si oggi non abbiamo fatto ecco quindi lo facciamo adesso con poco si campa e con niente si muore eh si anche San Tommaso coscienza tranquilla sopporta e pistrilla oggi abbiamo fatto alla fine tra poco Rosso e Nero con le pensioni Omar grazie a Capitale Mirko grazie al nostro zio Luciano grazie a tutti voi un abbraccio ci vediamo domani viva la musica la notte che nasconde nel buio un sentimento ma so che all'orizzonte un nuovo sole nascerà io resto qui in silenzio tu parli e non ti sento adesso ascolto solo il vento e dopo me ne andrò a passi letti ma la strada mia farò faremo insieme grazie allo sponsor Giorgio grazie Giorgio ciao ragazzi dove saranno andati tutti quelli che sono passati che credevano nell'amore e con la vita non hanno fatto i conti tu sapevi fingere ed io volevo credere a te che cambiavi regole così come sai cambiare amore tu basta non ti ascolto più e resto qui in silenzio con il mio amore dentro in questa notte che nasconde nel buio sentimento ma so che all'orizzonte un nuovo sole nascerà io resto qui in silenzio tu parli e non ti sento adesso ascolto solo il vento e dopo me ne andrò a passi letti ma la strada mia farò io resto qui in silenzio tu parli e non ti sento adesso ascolto solo il vento e dopo me ne andrò a passi letti ma la strada mia farò e dopo me ne andrò a passi letti ma la strada mia farò subito stasera frate per voi Omar buone donsi ciao ragazzi grazie a voi